La terra è ricca di profumi, sapori, colori, usanze. Giubili fescenini, libagioni, viboboli, luoghi comuni, tradizioni, suoni come il canto degli uccelli. Ha concepito l'uomo ad essere custode ed ammantatore di una propria cultura, dove il tempo si scandisce con il tintinio ecclesiastico delle campane. Ha consentito di comprendere il meteo secondo le gocce di fuggiata, le foglie e il loro movimento. Saluti da Bigini. A voi, Navide Orchini. Carmelo Manica.